Prima non esistevano le quattro stagioni, le ha inventate Vivaldi, ma non ci sono più le quattro stagioni perché non c'è più Vivaldi. Asseminare la buona pianta. Il nostro Vivaldi vive proprio nel cuore della piccola glaciazione. Il ghiaccio non si scioglie, ma si sfonde, sappiatelo. Quando tornate a casa i bambini, datemi un bacio e ditevi. Proviamo a fare della scienza, ma anche dell'ironia e anche della buona musica. Questo è uno spettacolo molto intelligente, da sua parte l'avete capito anche da questo intervista. Grazie a tutti.